Occorrente per cambiare le pastiglie anteriore di un KTM Super Duke Pastiglie, WT40 per pulire la pinza freno Lotite 243, spazzolino da denti, carta vetrata, grado 103 Pennarello indelebile, chiave di... Dinamo Buono che ti sei sminta il cervello E ovviamente un KTM Super Duke Prima di iniziare ricordatevi di smollare leggermente il coperchio del vaso di espansione della pompa dei freni E qui c'è la nostra pinza Vediamo una bella pulita Assicuriamoci che la placchetta dietro sia in posizione Usate la carta vetrata grado 120 per limare leggermente lo spigolo d'attacco Una Una, due Goccio di Loctite 243 Stringiamo come la scheda tecnica delle pinze Brembo sul KTM Super Duke a 45 Nm Perchè il pennarello? Per segnarvi visivamente il serraggio del dado Così potete controllarlo Tutte le volte che andate in moto Che non si sia smollato un po' Non si sia smollato un po'